Moreno, la Toscana in bocca, ma riusciamo a bere due bollicine toscane? È una provocazione la tua, lo so, e io lo stende anche come enoteca, se no non vi avrei accolto in cantina. E mi sono riproposto di dare solo bollicine toscane, per cui oltre ai vini della mia zona di Carmignano, che la fanno da padrona, i vini di Quadrata con l'azienda Betti, una chicca di Suvereto che è Bullichella come biologico, biodinamico. Vi farò trovare anche delle bollicine toscane. Le bollicine toscane, questo è lo splash, è bellino come immagine e come nome, è un metodo classico con il vermentino della zona Suvereto, ovviamente spumantizzato. Poi vi farò trovare un ansonico dell'Elba, spumante, la vernaccia di San Gimignano, sempre spumante, e anche qui uno delle colline del Montalbano, lo Spalletti, sempre spumante. Per cui, invece di bere il solito prosecco o altre cose, si berrà bianco toscano, bollicine, nello spirito di quello che è questa manifestazione, insomma. Toscana in bocca, allora mettiamoci le bollicine toscane in bocca, no? Perfetto, allora, piatti toscani accompagnati da vini e prodotti toscani. Sì, Anche il sì, sì. pane sarà toscano, E olio ne avremo toscano. tanti, anche l'olio, Anche l'olio abbiamo di toscano. tutto, non ci manca nulla. Olio a fiaschi, perché noi in Toscana ci usiamo Il la sale di Volterra, bottiglina. abbiamo tutto. Sì. Bene, allora niente, non ci resta che aspettare il taglio del nastro della Toscana in bocca. Ciao Moreno! Ciao.